Liberi, liberi senza fi, senza più regole e confini, come i gabbiani, le scimmiele, le marene. Perché tutti i burattini non possono essere senza fi, noi sì, noi sì, noi rivedere senza fi, rivedere senza fi, noi! Che cos'è questo trambusto? C'è una festa a far senti! E chi è che il bell'imbusto, quella staccia da toccar? Vieni a mettere l'Italia nella nostra compaglia, salti i mani tagli i fili, come fossi a casa, oltre un paio sbagliato indirizzo, qui d'olette sua maria, se per loro vuoi che le carri guai, come nel suo modo se ne so. Non tremare, caro amico, non è il caso, credi a me, questo vecchio dinosato sembra un mostro e non lo è. Romba come un carro armato e gli piace il mare e il posto, poi gli viene lo starvuto ed è il più dolce e il più veloce. Arlecchina ha detto, questo non mi conosce più di me, io perdono il tuo compagno, e per suo compagno con te. Ma perché? Perché sono così maldettamente buono? Mi passa niente, l'ha furbata di uno stronzetto, qualunque subito mi commuovo. Va bene, vieni qua. Oh, oh grazie, grazissime, signor Mangiafuoco. Ma una vocina gentile mi devasta subito il cuore e tutto il circondario. Dimmi, Pinocchio, chi ti ha dato i soldi per venire a teatro? Allora, hai rubato in casa, scettato per strada, hai spacciato, sequestrato, risponde! Mi ha dato il Francesco. Ti rispondo? No, no, capi, io ho vettuto i libri di scuola. No, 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 no! Sono umano, troppo buono, terreno di libertà, torno a casa, orantino qui nessuno...